Sì, la ragazza era a scuola qui a Roveredo, alle medie, e era conosciuta un po' da tutti i ragazzi, una scuola piccola, quindi era conosciuta un po' da tutte le classi. Mia figlia è un anno indietro, però comunque aveva avuto un contatto d'amicizia in questi anni, e anche tutti i suoi compagni. Questa mattina siamo stati avvisati, soprattutto nel gruppo della classe, e i compagni veramente, e gli amici sono rimasti veramente molto colpiti da questa tragedia, e come genitori ci sentiamo molto vicini alla famiglia, che possa affrontare questo dolore. Si sono svegliate sotto shock le due comunità di Reana della Roiale e Roveredo in Piano, i due paesi in cui vivevano Simone Fant, 31enne, istruttore di volo, e Alessandra Freschet, 15enne, studentessa del liceo di aeronautica Volta di Udine. I due ragazzi che hanno perso la vita nell'aviosuperficie di San Mauro di Premariacco, dove stavano facendo le prime prove di volo presso la scuola di volo dell'associazione sportiva dilettantistica Fly and Joy. Per Alessandra era il primo volo in assoluto e fatalmente è stato anche l'ultimo. A Roveredo si respirava un clima cupo, triste, tremendamente sconvolto dalla notizia della perdita di una giovane ragazza che era sempre col sorriso pieno di energia e che sognava di prendere il brevetto di pilota proprio per fare della sua passione per il volo la sua vita. Non ce l'ha fatta. La mamma Elisa chiaramente non era a lavoro e i colleghi della gelateria e pasticceria Fabris a Roveredo erano sconvolti. Il papà Roberto avrebbe tra l'altro in queste ore proprio dovuto ritirare i libri scolastici per l'anno scolastico 2024-2025. Alessandra lascia anche la sorella maggiore di 17 anni. Adesso bisogna provare a ricostruire cosa sia accaduto in quel maledetto pomeriggio di lunedì 2 settembre. Probabilmente il forte vento causato da un fronte temporalesco sviluppatosi all'improvviso e nato in Slovenia ha sorpreso Simone, l'istruttore che nonostante la giovane età era esperto di voli con il brevetto preso ufficialmente l'anno scorso. Il tentativo di un atterraggio di emergenza, poi la prova di un nuovo decollo e infine la caduta in mezzo ad un uliveto con l'ultraleggero Fly Synthesis Stork 2.0 che ha preso fuoco. I due giovani erano in qualche modo riusciti ad uscire dal velivolo prima che esplodesse e coscienti erano riusciti a rispondere alle primissime domande dei soccorritori, poi la corsa in ospedale a Udine nel tentativo di salvare le loro vite, tentativo risultato vano, troppo grandi, troppo profonde le ferite e le ustioni che avevano riportato al momento dell'impatto. Intanto la Procura della Repubblica di Udine, raccolte le relazioni dei carabinieri, dei periti, dei vigili del fuoco, ha aperto un fascicolo per omicidio colposo a carico di ignoti per accertare le cause della tragedia ed eventuali responsabilità. È stata anche disposta l'autopsia che sarà eseguita nei prossimi giorni, un'inchiesta che sarà parallela e indipendente da quella della squadra investigativa dell'Agenzia Nazionale per la Sicurezza del Volo che ha inviato in Friuli i propri ispettori. L'obiettivo è comune: appurare la verità di come si sia consumata questa immane tragedia.